Per realizzare il portalampada ho utilizzato un foglio di pino fenolico da 9 mm, tagliato in forma rettangolare con misure di 130 x 100 mm. Successivamente poi ho impostato la troncatrice con un taglio ad angolo di 10 gradi in modo da ottenere le forme trapezoidali che vediamo dalle immagini. Devo rinforzare la struttura e il sistema più veloce per farlo è quello di inserire dei chiodi. Devo tenere presente comunque che precedentemente ho fatto dei tagli con angolo da 10 gradi, quindi per evitare che questi chiodi fuoriescano dal foglio di multistrato devo seguire questa inclinazione. La base è costituita da una miscela di sabbia, cemento e acqua, amalgamata tra di loro utilizzando anche dei vecchi giochi dei miei ragazzi, il sempreterno secchiello e la sempreterna spatolina. Come cassaforma invece ho utilizzato un sottovaso bello capiente, in cui dopo ho provveduto a versare questa malta. Successivamente ho utilizzato un martello con cui ho delicatamente colpito i fianchi del sottovaso in modo da permettere l'uscita dell'aria che si era formata durante l'amalgama. Il progetto di questa settimana ha visto la realizzazione di una lampada da terra per ampliare le sorgenti luminose che sono all'interno del garage. Ho deciso di realizzare una lampada in modo da poter orientare, secondo le necessità, il fascio di luce.
Chi di voi mi segue su Facebook e Instagram avrà sicuramente avuto modo di notare l'anteprima del progetto che ho pubblicato un po' di settimane fa. Per poter eseguire il test di funzionamento purtroppo ho utilizzato una lampada che avevo a disposizione ed era una luce calda. Quelle che sono installate all'interno del mio garage sono tutte luce naturale, quindi c'è un po' di contrasto tra le due sorgenti luminose. Il materiale utilizzato per realizzare questa lampada sono dei lisselli di legno prelevati da un pallet e ho realizzata la base, sostenere la struttura in legno è stata realizzata in cemento e sabbia. Siamo giunti alla fine di questo progetto, un bel like è cosa gradita, se ti fa piacere condividi questo video con i tuoi contatti, se non ti sei iscritto ti invito a farlo e a spuntare la campanellina con le diciture tutte in modo da restare sempre aggiornato per l'uscita dei prossimi video che sono programmati per ogni venerdì alle ore 21. Non mi resta altro che ringraziarti per la visione di questo video, augurarti un buon fine settimana, rinviarti a venerdì prossimo per l'uscita del nuovo progetto e augurarti una buona domenica. Ciao!